Mi chiedevo quale cultura potesse legare la solenne bellezza delle colonne palladiane, dei mattoni e dei portici padovani, dei ponti veronesi, della scintillante Venezia, alla enorme quantità di piccole e grandi fabbriche del Veneto, e non ne trovavo nessuna, salvo una e una sola, la forza barbarica della terra. Tra le Alpi e il mare Adriatico, tra le acque del Po e quelle del Garda, il mondo agricolo è da sempre al centro del Veneto. Con il passare dei secoli, l'agricoltura si è evoluta, ha saputo guardare alla modernità, si è proiettata nel panorama internazionale, raggiungendo importanti traguardi nel segno del rinnovamento e della qualità. Nel Veneto di oggi, l'agricoltura fa parte del più ampio sistema dello sviluppo rurale e punta ad essere sempre più sostenibile, equilibrata, competitiva. Anche grazie all'Unione Europea, allo Stato italiano e alla Regione, che insieme sostengono il programma di sviluppo rurale. Innovazione, competitività, sostenibilità ambientale e sviluppo del territorio. Così il sistema rurale del Veneto si prepara alle sfide che lo attendono. Per raccontare questa realtà sfaccettata e complessa, la Regione si affida ai volti e alle voci di chi ha colto le opportunità offerte dal Fondo Europeo FEASR e dal PSR. Storie di sviluppo rurale, tra presente e futuro, con il PSR Veneto.